Ragazzi Io ho fatto il giro Eccola ma attacci tu Ma andiamo Ah ma ho coperto ok Libra ah no Libra lì Ok stiamo dentro Meno male Ti chiudo io Eri stata qui L'avevo visto solo da fuori Ok Diamo un'occhiata in giro Beh continuiamo in giro Ci sarà qualcosa qua Ho letto così Detro Oscuro Ma Fa così Olè Cosa c'è qui Tanta robaccia Dunque ragazzi benvenuti In questo nuovo Episodio di The Last of Us Se sentire un po' la faccio così Perché mi sono appena svegliato Ma perché me l'ha nascosto Vabbè Oddio C'era Eugene qui Era nelle luci Insieme a Tommy Azzo Vedete dove raccogliere tutte le cose Già Sono finiti in un brutto giro Per esempio Una volta ha fatto saltare un presidio a Denver Sono morti tre soldati E due civili Oddio Leggiamo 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 Di aver torturato Un generale Della fedra Insieme a Tommy Però Non lo so Tommy Non mi sembra il tipo Io non mi stupirei Che vuoi dire Lui e Joel Hanno fatto di tutto Per sopravvivere Effettivamente Il passato di Joel È molto Non conosciamo il suo passato Però Sappiamo che ha fatto Tante cose brutte Insieme a Tommy Appunto Madre E qua Ok Sempre Un bacio E qua Oddio Sono Tommy e Eugene Oddio Ok Ci siamo ora Ci siamo ora Marò Luce Stufe Ci sarà un generatore Da qualche parte Oh Qua c'è scritto Eugene Tupplico torna a casa Se le luci vogliono salvare il mondo Che ci provino Che si occupino L'ora di andare a caccia Per ieri politici Un vero ragazzo umano Toglie tanto bene Claire Ma Ok Ecco il generatore Qui c'è il generatore E infatti Adesso lo accendiamo Non dobbiamo accendere E E Due E Tre Uh Questo lo so Lo sappiamo Poi bene Allora Integatori Cadenza di tiro Rinculo Meglio che Togliamo il rinculo Tento Artigiano E poi anche la cadenza di tiro E ci troviamo Bella questa cosa di mano d'opera Dai Che i pezzi Io Li ho finiti Stufa Oh Luce Come si scende Vogliamo andare Non da qui Quindi tocca trovare un'altra strada Vabbè Ehm Da qua siamo entrati Oh Un po' di forza Pure tu Ellie Mamma mia Minchia Se incontri Ebbice Quella è super forzuta L'abbia fatta Oh È una specie di alcova Per questo Non te ne voleva parlare Spero per lui Che sia davvero Un'alcova Era sempre così solo Immaginate Che porno Tutto Vabbè così Oh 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 Quintali di erba secca Ora tutto Si spiega Madre Eugenio Che fai Ti davi poco da fare A quanto pare Da madonna Ha quel Coso per il video Il lupo Allupato Smash Brandy Scucci Questi sono Porno Ah Aveva ragione Ci ha zaccato Ci ha zaccato Ci ha zaccato Mamma mia E che è Dove attiva Tutta sta roba Oh E aah Era un fattone No vabbè Madre Quanta roba Oh Tutte canette Ma roba Tutte già preve confezionate Già pronte All'uso Oh Che meraviglia Sarà ancora buona Perché l'erba va male Scopriamolo Sembra in difficoltà Ce la faccio Cazzo Dammi qua Ah Certo Perché sei più forte Ok E Che Già Ma che cazzo Ti salta in mente Almeno L'ho aperto No L'odore è buono Insomma Dobbiamo restare qui per un po' Siamo intrappolate Posso chiederti una cosa Non lo so Tu prova Su scala da 1 a 10 Dove 1 è Assolutamente una schifezza Mentre 10 È una folgorazione Che voto Daresti Al nostro bacio di ieri sera Perché ne stiamo ancora parlando se L'hai definito un errore Ho detto così? Io non ti capisco Ti ho semplicemente Chiesto un voto Non lo so Io gli darei un 6 Un 6 Wow La sufficienza piena Ok C'era troppa gente intorno Sì ma 6 Oh Perché? Comunque adesso Voglio sapere il tuo voto Non ci sperare Sei un tipo irritante Ma senti chi parla Mi fai venire voglia di uscire in quella tormenta Nessuno te lo impedisce Ma ero come provocatoria Puoi fare molto meglio di un 6 No La canna No Eh vabbè Eh vabbè Vai Un po' di più Vai Un po' di più Più lingua Più lingua Più lingua Ah La nostra piccola è cresciuta Non si limita Stato dal bacio a stampo No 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 Non ho dovuto con questo No Via No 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 Vabbè fai un culo Vabbè fai un culo Vabbè fai un culo Oh merda Via Corri No no le canze Quando ci seguono Via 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 Fai un culo Bagnetto Oh merda Merda Corri Oh l'albero Eh l'albero ha toccato il calzo Via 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 Corri via Corri via Che fa bomba Mincia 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 Eh corri Siamo arrivati Pensa Oh merda Eh no Ragazzi Siamo fottuti mi sa Sali Che rompi coglioni Che sei Via Ok A mezzo siamo salvati Ah ah Oh merda Via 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 Che schifo Oh merda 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 Via via Di qui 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 Oh cazzo Merda No Oh merda no ragazzi il cappellino no è davvero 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 no via di qui via da me ma scollati maniaco maniaco verda ciao il ciao mi sente che ti conosciamo entriamo? si ma pure io eh guarda vengo queste io oh merda abbassardo bravo joel bravo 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 joel e di qua a posto oh si merda oh merda che puoi fare? e ma che facciamo? dove? eh oh questo voglio aiutare voglio aiutare vai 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 tanto entrando avvicino la cabina alla finestra voi due tenete lontani di infezio attenzione oh cazzo ma è la pese so eh sì ciao oh ben da no no eh no no eh no no aiutare aiuto oh eh c'è il pesce di sed oh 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 ehm regà regà se l'ha fattuti se l'ha fattuto non ho avuto munizioni aia ahia non è arrivato Tommie! Tommie! Forza! Dalla finestra! Andiamo! Ci sono! Non allontanarti! Guardi qua! Andiamo! Faccio curare un attimo! Aiuto! Aiuto! Via! Arrivo! Ma cazzo! Non esistere! Dobbiamo tornare! Non arriveremo mai oggi! Dobbiamo sbagliare la porta! Non possiamo stare qui! Ma i cavalli non reggeranno fino a… No, i miei amici! Loro sono in una casa qui a noi. È ricintato, il perimetro è fortificato. E dove sta porta? Funzionerà! Io penso alla porta! Bene! Tu vieni con me! Andiamo! No! Ma c'è su! Forza! Forza! madre madre santa oh ecco qua ok la bruciatura me la sono fatta io perché per coprire un mosso era qui un infetto mi ha attaccata a 14 anni e indovina sorpresa sono immune quindi è rimasta solo un'impronta di denti con grosse cesti ah non ci credo cosa ehi io ti ho raccontato una storia vera guarda che anche la mia è una storia vera te lo do io un morso hai sentito? è qualcuno? jesse? fermo aspetta lì ok non venire qui ma che non guardare forza girati non ci posso credere dovreste essere di pattuglia c'è una tormenta là fuori quella è erba che ci fai qui? gli altri contano su di voi chiaro? è molto importante allora perché non sei all'avamposto? perché Tommy e Joel sono scomparsi oh che vuoi dire? le abbiamo aspettati un'ora cercavo i cavalli e ho visto le luci saranno tornati in città senza avvertire nessuno è impossibile da quant'è che le stai cercando? non molto ci dividiamo ognuno una direzione copriremo la zona in poche ore non potete andare da sole è pericoloso appunto se sono nei guai ok io vado a ovest dina prova a sud tu cominci da est ma usate la testa ok? ok non spara conserva le munizioni ecco bravo andiamo dentro non me la conta giusta non me la conta giusta questa come state a posto grazie sì posso parlarti un attimo vuoi che togliamo le selle? no no non importa affronteremo la bufera togliamo il disturbo avete spazio sciogamani roba così hai avuto fortuna non ne hai idea avete elettricità qua dove cazzo sei stata? ci sono dei pannelli e questi chi sono? da quant'è che siete qui? da ieri ieri? già e che cosa ci fate qui? siamo solo di passaggio voi due vivete in zona? esatto a due ore dalla collina dovresti venire con noi a fare scorte prima di partire ti ringrazio sono Mel comunque Tommy mio fratello Joel no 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 come se sapeste già di noi ok perché è così oh Jesus Christo Nora tutto bene? è andato mettetelo contro il vetro Tommy no lasciatevi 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 ciao mia è è è è è è è è è Joel Miller Chi sei? Indovina Finché non mi fai il discorsetto che hai preparato? E la facciamo finita Giustamente Joel ha ucciso un bel po' di gente Quindi potessi essere chiunque Non muoverti cazzo Mi che schifo mamma mia Allontanami Che stupido stupido vecchio Me la prenderò comoda Cazzo Mamma mia mamma mia Io sapevo Non me la contava giusto Eh muoviti Ellie Oh Eh un po' più zombie C'è più infetti Come servivi? Meglio che ti muovi Dai Ellie andiamo Subito veloce Hanno bisogno di noi Eh Oddio tu non sai Tu non sai nulla Tu non sai nulla Di quello che sta succedendo Mamma mia Mamma mia quanta roba Che brutta situazione Vai Ci siamo Olè Olè Joel Tommy No sei zitta Stai in silenzio Zitta Non parlare Meglio Eh calla No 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 Che brutto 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 Ma io intanto mi cerco qua in mezzo eh Non sei mai qualcosa Capisco Joel Che un attimo un attimo Lo stanno facendo La pa feste però Eh calla No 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 Non lo voglio sentire così Ok sa che appena Ancora Pianoforte Qua c'è qualcosa No Quella cucina No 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 Che schifo No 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 In che senso che schifo Che sto dicendo che schifo No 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 Joel Joel Oh merda nooo L'aggete la La catena Non mi toccate Per le mani Lasciatemi cazzo Buttana Oh Prezzo Ce lo abbiamo Ok Lascia Li ammazzo tutti Che succede Lascialo! Ma chi è? Si è intrucolata. Non c'era nessuno di guardia. Non pensavamo arrivasse qualcuno. Che cazzo ti aspettavi? Dobbiamo andarcene prima che la città ci sia addosso. Falla finita. Vuoi quello che voglio io, vero? Fallo. Ora. Joel. Alzati. Joel, alzati cazzo. No. Basta, ti prego. Ti prego, non farlo. Joel, ti devi alzare. No! Fermate. È un giorno che mi ammazzo. Mi ammazzo. No! No. Jamer, Germane. Lo andiamo. Ciao. Grazie a tutti.